Faceva foto e video ai suoi giovani atleti di nascosto negli spogliatoi. È la scioccante scoperta che ha portato all'arresto di un ex allenatore di calcio giovanile nel Pordenonese. Una complessa indagine condotta dai carabinieri di Pordenone sotto il coordinamento della Procura di Trieste ha permesso di fare luce sulla vicenda. L'inchiesta è scattata a inizio gennaio a seguito del fermo in flagranza dell'uomo travolto in possesso di migliaia di immagini pedopornografiche. Gli accertamenti degli investigatori si sono concentrati sull'attività svolta dal mister tra il 2021 e il 2026 all'interno del circuito locale. Con la piena collaborazione delle dirigenze, i militari hanno ispezionato ben 14 campi da gioco della zona, individuando con esattezza gli spogliatoi in cui sono stati realizzati gli scatti. Per identificare i minori coinvolti, le forze dell'ordine hanno acquisito gli elenchi dei tesserati e ascoltato i genitori. L'analisi del materiale ha permesso di accertare l'identità di 24 vittime, ritratte in oltre 200 fotografie e 9 video sequestrati dallo smartphone. Attualmente l'ex allenatore si trova agli arresti domiciliari, mentre le indagini proseguono nel rispetto della riservatezza e della presunzione di innocenza. Sulla vicenda è arrivata però la presa di posizione dei legali dell'indagato. Gli avvocati Stefano Colledane e Margherita Battistella hanno contestato recisamente la nota diffusa dall'Arma, ritenendola gravemente pregiudizievole per il proprio assistito, un ragazzo giovane e ancora studente. La difesa parla di affermazioni formulate come dati certi prima di un giudizio definitivo e non corrispondenti al reale stato degli atti, idonee a fornire un'immagine distorta dei fatti. Chiesta un'immediata rettifica, i legali si dicono pronti ad adire le vie legali a tutela della reputazione del giovane, ribadendo che il merito dei fatti sarà affrontato esclusivamente durante il processo fissato per la fine di settembre.